Buon pomeriggio a tutti, siamo qui riuniti per questo webinar sviluppato da Prevent for Work, che è un programma di studio internazionale. Io sono il dottor Langella, medico chirurgo specialista in ortopedia e traumatologia presso l'Istituto Ortopedico Galeazzi di Milano. Ho il piacere e l'onore di introdurre il dottor Berhano a breve, che terrà anche con il mio contributo un webinar sulle affezioni muscoloscheletriche lavoro correlate. Al termine di questo webinar vi verrà chiesto, tramite un link che riceverete su questa chat, di compilare un piccolo questionario di gradimento. Quindi procedo oltre ed invito il dottor Berhano, do la parola. Prego. Grazie Francesco, buon pomeriggio a tutti. In realtà l'onore è mio di poter partecipare a questo incontro, di poter condividere parte dei risultati dei lavori di questa Knowledge Alliance, di questo gruppo internazionale di lavoro. In questo webinar parleremo brevemente di cosa è Prevent for Work, cosa è stata questa alleanza per la conoscenza. Dopodiché ci focalizzeremo su quale è l'oggetto di questa alleanza, cioè sul problema dei disturbi muscoloscheletrici legati o correlati al lavoro. Cosa è Prevent for Work? Prevent for Work è un progetto di lavoro internazionale che è stato finanziato dalla Commissione Europea nel suo programma Erasmus+. Erasmus+ è un programma che ha l'obiettivo di aumentare la formazione, disseminare la conoscenza, creare accesso e creare compilazione di conoscenza che possa essere utilizzata dalla popolazione europea e anche dai professionisti dell'Unione Europea. Lo scopo concreto di questa alleanza Prevent for Work è aumentare la consapevolezza e mettere a disposizione materiali di consulta basati su evidenze scientifiche e di mettere a disposizione corsi di formazione anche basati su evidenze scientifiche per la prevenzione e per la cura dei disturbi muscoloscheletrici correlati al mezzo di lavoro. Quindi evidenze di alta qualità, mettere a disposizione queste evidenze, diffonderle attraverso formati che siano adeguati per ogni utenza, che siano professionisti della salute, che siano professionisti della prevenzione dei rischi del lavoro, che siano cittadini o lavoratori. Il perché è stato l'oggetto di questa alleanza, il problema muscoloscheletrico correlato al lavoro, è perché i numeri sono impressionanti. Il 25% dei lavoratori europei si stima che accusa in questo momento sintomi muscoloscheletrici. L'85% di questi problemi coinvolgono schiena, collo, spalle e arti superiori. Come sapete, noi ci occupiamo di ortopedia e ci occupiamo di problemi legati alla schiena e al collo, e quindi conosciamo bene le ricadute di questi problemi e della loro cronicità. Il 60% della incapacità lavorativa, e quello ha una traduzione in costi diretti ed indiretti, di questa incapacità lavorativa permanente è dovuta a disturbi muscoloscheletrici legati al lavoro, 60%, e i costi diretti sono 240 miliardi di euro all'anno nell'Unione Europea. Quindi, come vedete, le cifre sono impressionanti, è una guerra, è un'autentica. Adesso siamo tutti diventati molto capaci di valutare queste macro cifre economiche di miliardi, decine e centinaia di miliardi, quindi vi rendete conto, tutto un recovery fund per l'Italia è l'ammontare all'anno del costo di queste malattie. In questo consorzio partecipano istituzioni accademiche, la Università di San Jorge, l'University College of North Denmark, la Università di Aalborg, anche questa in Danimarca, e poi delle aziende
un'azienda nel campo della formazione medica, INP Formazione, un'azienda di informatica e di consulenza per la comunicazione basata anche sull'informatica, Viteco, un'azienda che realizza applicazioni su dispositivi mobili, Geoslab, e l'Istituto Ortopedico Galeazzi, che è considerato un'azienda in questo partenariato, ma che lo fa con una competenza anche tecnica e accademica sul campo medico e sul campo muscoloscheletrico. E questo è parte del risultato, scusatemi se faccio un po' di pubblicità di questi 3 anni di lavoro di molte persone, però parte del distillato di questi anni di lavoro ve lo presento qua. Sono state già ottenute 2 pubblicazioni scientifiche, prima una scoping review sul ruolo dell'educazione per gestire e per ridurre l'impatto di questi problemi occupazionali. Il secondo, che è un lavoro che ha coinvolto estremamente in prima persona il dottor Langella e anche il nostro centro, lo sviluppo di un questionario per valutare il rischio di sviluppare questi problemi muscoloscheletrici nel luogo di lavoro. E questo è uno sforzo che certamente porta una enorme novità e, come poi Francesco ci spiegherà o il dottor Langella ci spiegherà, apre delle possibilità di utilizzo non indifferenti. Oltre a creare sintesi di informazione e oltre a fare queste pubblicazioni scientifiche, c'è stato anche un lavoro di interazione, di networking e di disseminazione della conoscenza. Il primo è stato nella forma di simposia e altri webinars, e qua avete un riassunto di quali sono stati questi congressi. Il primo fatto a Milano, in presenza ancora prima della pandemia, il secondo fatto virtualmente in Danimarca e poi altri webinars. Il terzo simposio è previsto alla fine di quest'anno, nel mese di settembre-ottobre, che non si è ancora celebrato. Un altro output di questa iniziativa è stata la creazione di un canale di video originali educativi su YouTube. Sono accessibili a tutti, gratuiti, e avete una enorme quantità di materiale sottotitolato in inglese, ma sottotitolato e si può anche visualizzare con sottotitoli in spagnolo, e che sono estremamente utili per illustrare in ambulatorio, nel mezzo di lavoro, nella metropolitana, nel tempo libero, e per fornire informazioni che, come sapete, sono informazioni che non mancano, però invece sì, c'è una grande carestia di informazioni senza bias scientifico. Queste sono informazioni basate su evidenze scientifiche, sono in altre parole leali con le persone che le consultano, non vogliono portare l'acqua al mulino di nessuno. Queste sono le playlist di cui dispone questo canale di YouTube, e a continuazione vi faccio vedere un po' il dettaglio di questi video. Sono tutti video con animazioni, con una voce in inglese o in spagnolo in alcuni casi e con sottotitoli in inglese, però che si possono modificare all'italiano. Infatti, se volete imparare come farlo, bisogna cliccare qua in questa icona dei sottotitoli e poi scegliere la lingua italiana. E l'ultima risorsa che questa iniziativa ha messo in campo è questo website, nel quale è accessibile non da poco una piattaforma di formazione. Questa piattaforma di formazione, ci sono corsi di e-learning attualmente gratuiti, sia per professionisti della salute o della prevenzione dei rischi che per pazienti o per cittadini, e non solo, c'è anche un'app sia per la piattaforma Apple che per la piattaforma Google, nella quale i cittadini o i lavoratori o i professionisti possono accedere alla propria formazione, a tutte queste risorse di informazione e di educazione. E in questa piattaforma poi vi darà un'idea Francesco di che ruolo ha come punto di selezione dei contenuti il questionario che abbiamo sviluppato. Quindi questa è l'iniziativa. Non posso che invitarvi a vedere le risorse di questa iniziativa, sia nel website che
nel canale di YouTube, nella pagina di Facebook e in LinkedIn, dove sono presenti tutte le novità. Io non so, Francesco, se questo ripasso è stato utile, se ho lasciato qualcosa non commentata che tu voglia. Assolutamente sì. Quello che vale la pena ricordare è che ad oggi la piattaforma e questo tipo di informazione è tutto fornito a titolo gratuito. Quindi è materiale di alta qualità, alta evidenza scientifica, prodotto e costruito nell'arco degli ultimi 2 anni. Quindi c'è un bel po' di lavoro che vale la pena, tra virgolette, rubare. Assolutamente. Certamente vale la pena farlo. Infatti uno degli incentivi che ha questo finanziamento dell'Unione Europea è che nelle regole di ingaggio c'è una gratuità per 3 anni dell'utilizzo, dopodiché chi ha sviluppato il materiale, in questo caso l'Università di San Jorge di Zaragoza, può sfruttare anche commercialmente le risorse, non i risultati, non la interazione con i pazienti o con gli utenti, come potrete immaginare. Io, Francesco, non l'ho menzionato, ma da ora in poi o già in questo momento qualsiasi domanda può essere rivolta a noi attraverso qualsiasi commento, attraverso la chat. Ho scritto sulla chat, quindi per qualsiasi domanda durante le tue relazioni io avrò modo di visionarla in maniera più o meno continua e interromperti al momento giusto per eventualmente fornirti le domande. Perfetto, fatelo per favore, interrompete, perché è questo che rende interattivo, dinamico e che dà a noi, che siamo qua dall'altro lato dello schermo, la sensazione di avere un interlocutore, di avere qualcuno dall'altro lato. Bene, se nel momento in cui ci sarà un commento o una domanda, per favore mi interromperai, Francesco? Assolutamente sì. Io passerei già alla prossima parte della presentazione, che è questa. Parlare un po' di cosa sono questi disturbi muscoloscheletrici legati al lavoro e qual è il loro impatto, qual è la loro importanza. I disturbi muscoloscheletrici correlati al lavoro possono essere definiti in maniera molto pragmatica come disturbi o problemi o qualsiasi manifestazione in forma di sintomi dei muscoli, i nervi, i tendini, le articolazioni o i dischi intervertebrali associati con esposizione a fattori di rischio nel luogo di lavoro. Guardate che in questa definizione sono esclusi gli infortuni nel mezzo del lavoro, cioè quegli eventi che comportano fratture, rotture di tendini, di articolazioni, soprattutto come conseguenza di un evento traumatico. Anche le ferite sono escluse, le ustioni, tutto questo tipo di lesioni traumatiche o di ferite sono escluse dal concetto di MSL. Qual è l'importanza del problema? Già prima, nella introduzione della mia presentazione, accennavo all'importanza e in effetti in un report che è estremamente complesso, estremamente completo e che vale la pena andare a navigare un po' e curiosare, queste sono tutte risorse disponibili dai siti dell'Unione Europea. Secondo il report di questa agenzia for Safety and Health at Work, questo rapporto del 2019, 3 su 5 lavoratori ne soffrono prima o poi nella loro vita, quindi la maggior parte dei lavoratori. Prima dicevo il 25% in questo momento, ma durante la vita 3/5 dei lavoratori ne soffrono, e 3/5 sono il 60%. L'interessamento più frequente è della colonna e degli arti superiori, colonna cervicale o zona cervicale. In realtà dire colonna, come poi vedrete, è già un nostro errore sistematico, è un nostro bias nella classificazione del problema. Sarebbe molto più corretto dire schiena, collo e arti superiori, perché colonna presuppone una causa anatomica del dolore, che come vedrete è un errore di gestione di questi problemi. È molto importante. Per il 60% dei lavoratori, questi sintomi muscoloscheletrici sono il disturbo più serio correlato al lavoro.
più serio dello stress, più serio dei rapporti conflittuali, più serio dei traumi, delle ferite. Il problema più serio è questo, della inalazione, dell'esposizione a agenti tossici. Il più frequente e serio è questo problema muscoloscheletrico. Sempre nella Unione Europea, la Unione Europea fa periodicamente un sondaggio sulle condizioni di lavoro, e nel sesto di questo sondaggio, che anche risale al 2019, tra il 49 e il 69% dei lavoratori, a seconda del paese, presentano questo tipo di problema. E noi sempre associamo a questo signore che fa lo smistamento di scatoloni, fa il magazziniere, fa il trasportatore, la mobilizzazione dei carichi, il rischio maggiore di questi disturbi, ma in realtà tutti i tipi di lavoro si associano a esposizione a fattori di rischio, e in tutti i tipi di lavoro sono presenti i sintomi di disturbi muscoloscheletrici correlati con il lavoro. Questo è molto interessante. Io ho rappresentato dei blue collar, questo signore che fa l'elettricista, questo signore che fa il trasportatore, ma anche dei lavoratori white collar come il farmacista che va a prendere le sue scatolette, o queste persone che lavorano e probabilmente fanno degli ingegneri di progettazione, informatici, tecnici di comunicazione, chissà. Tutte queste persone sono esposte. La prevalenza, o in altre parole, la frequenza di questi disturbi aumenta con l'età, cioè le persone più giovani presentano meno frequentemente questi disturbi, man mano che avanza l'età è più frequente avere questi problemi muscoloscheletrici. È molto interessante il livello di educazione, e per chi è un professionale della salute purtroppo questa constatazione è quasi una costante: le persone con livello educativo inferiore in genere godono di una salute peggiore. Molto frequentemente c'è questa associazione, e per quanto riguarda questi problemi muscoloscheletrici nell'ambito lavorativo sono più frequenti nelle persone con un livello educativo inferiore, e sono anche più persistenti, quindi possono durare di più, possono rovinare più giorni all'anno. Io non so, Francesco, se tu vuoi collegare questo con qualche altro dato. Ti vedo che annuisci a questa informazione. Sì, in realtà questo per certi versi permea un pochettino tutto il discorso del progetto Prevent for Work, perché il grado di percezione, di educazione o comunque di conoscenza dell'evento traumatico o comunque della percezione del corpo influisce, e lo farò vedere nella presentazione di dopo, influirà tanto sulla possibilità di avere un miglioramento clinico. Quindi quello che stiamo facendo di fatto oggi è per certi versi produrre salute nelle persone che acquisiscono informazioni. Già stai anticipando un'informazione importante. Contare alla linea di partenza con un livello educativo inferiore espone di più, però d'altro canto hai suggerito che eventi educativi possono modificare il futuro di queste persone. Quindi ho finito le elementari, non sono andato avanti, ma ancora posso beneficiare da una formazione forse specifica in questo campo, nel campo della salute. Corretto? Correttissimo. Qui ci chiedono subito se esistono dei lavori che sono più esposti di altri. Come dicevo, la esposizione permea tutti i segmenti di lavoro. Certamente i lavori che richiedono una mobilizzazione di grandi carichi hanno incidenze un po' più elevate. I lavori che richiedono posizioni fisse in maniera permanente sono un po' più esposti. Questo sì è corretto, però non c'è un mezzo lavorativo, una tipologia di lavoro che sia libera dal presentare questo rischio di problemi muscoloscheletrici. Anche perché i problemi muscoloscheletrici non correlati al mezzo di lavoro sono anche molto presenti, quindi se io ho un'artrosi del ginocchio fuori dal lavoro, anche me la porto dentro del lavoro, quindi è molto difficile anche identificare quando il fattore di rischio del lavoro, per esempio faccio il magazziniere, mi muovo, mi abbasso, mi alzo e ho un'artrosi del ginocchio,
questo disturbo certamente si aggrava in questa esposizione ai fattori del rischio. Non so, Francesco, se mentre passa la mia ambulanza vuoi commentare? In realtà avevo appena letto una domanda molto interessante, però probabilmente sarà frutto della tua conversazione nelle fasi successive, quindi riguarda il riconoscimento dell'Unione Europea delle prassi per la prevenzione delle malattie a lavoro correlate. Comunque sì, sono riconosciute e nel corso della presentazione verranno ulteriormente delucidate. Molto bene. Sempre parlando a un livello generico, ricordo che questo è un seminario che è aperto sia a cittadini, a professionisti della salute, a professionisti della prevenzione, quindi qualora qualche questione fosse un po' al di fuori di questo ambito molto generale, possiamo sicuramente successivamente sentirci aprire una conversazione offline su questi aspetti. Un elemento molto importante. C'è un concetto che si chiama qualità di vita correlata alla salute. Qualità di vita correlata alla salute o perdita di qualità di vita correlata alla salute corrisponde esattamente a questo. Quanto problemi di salute che io percepisca o no mi restano benessere. Questo è un ambito che, anche se sembra molto difficile da afferrare, in realtà è molto semplice da misurare, o in principio si può misurare abbastanza bene. Ci sono strumenti, che sono principalmente questionari, che non solo consentono di misurare questa perdita di salute e il suo impatto sulla qualità di vita della persona. Se io ho dolore sempre, è ovvio che perdo qualità di vita e questo interessa la mia percezione di dolore fisico. Però se io ho poca mobilità, per esempio della spalla, ci sono azioni che non posso compiere bene e questo limita la mia qualità di vita, ma lo fa nell'ambito della funzione forse specifica dell'arto superiore. O se ho un problema con un grave dolore a un piede per sovraccarico funzionale e devo stare fuori dal lavoro, questo provoca un assenteismo, che è una perdita di qualità di vita nella dimensione della capacità lavorativa e così via. Quindi le principali dimensioni che compongono la qualità di vita correlata alla salute sono ben definite e sono misurate con questionari che sono molto precisi. Quando applichiamo questi questionari, io ho portato qua un termometro perché effettivamente questi questionari ci consentono, lo stesso che il termometro se ci dice 38,5 o la febbre, questi questionari ci dicono quando e quanto ho perso qualità di vita dovuto a problemi di salute. Questi disturbi muscoloscheletrici, correlati al mezzo di lavoro, provocano una perdita di qualità di vita. Le persone che hanno questi disturbi sono, rispetto ai loro concittadini o rispetto ai loro colleghi di lavoro, persone che hanno più perdita di qualità di vita relazionata con la salute. E non solo, come vi dicevo, ci sono diverse dimensioni, alcune dimensioni sono correlate alla sfera fisica, per esempio la sensazione di ansia o la sensazione di depressione o la capacità volitiva o di intraprendere azioni per propria iniziativa. Sia le dimensioni fisiche che le dimensioni mentali della salute vengono interessate, vengono ritagliate da questa menomazione che provocano i problemi muscoloscheletrici. E penso che molti di voi, forse i miei coetanei, capirete bene che quando uno ha un sintomi di dolore non si sente del tutto in forma e forse anche la prestazione mentale non è al massimo del suo splendore. Quali sono i costi sociali di questi problemi muscoloscheletrici? Vi ho dato prima alcuni dati, ricordate che vi dicevo che un po' più di un recovery fund italiano è quello che ci si gioca in Europa come costi diretti in un anno. In Germania nel 2016 era stato misurato in 17 miliardi di costi diretti, mentre in perdita di PIL, cioè non solo quello che costa l'assenteismo e il pagare i servizi sanitari, il pagare gli stipendi di quelle persone quando non vanno al lavoro, ma anche la perdita di produzione, suppone un 30 miliardi di perdita, che è esattamente il PIL della Sardegna. Cioè se in Germania non ci fossero questi problemi muscoloscheletrici correlati al lavoro, con quello che
produrrebbero in più, potrebbero mandare in vacanza tutta la Sardegna felicemente al sole senza dover muovere un dito e avrebbero lo stesso benessere. Quindi le cifre sono di nuovo mostruose. Negli Stati Uniti si calcola che 1/3 delle perdite di ore di lavoro sono dovute a questi disturbi, di perdite di ore di lavoro totali dovuti a guasti tecnici, dovuti a incidenti d'auto, dovuti a problemi mi si è rotta la batteria dell'auto, tutto, salute e non salute, 1/3. E in Stati Uniti è la seconda causa di perdita di quello che si chiamano DALY, Disability Adjusted Life Years, cioè quanti anni di vita in salute resterebbe a una persona patire questo problema. Il cancro causa il 25% del totale della perdita di anni vissuti in salute, mentre i problemi muscoloscheletrici causano il 16% del totale di anni di vita in salute persi. Anche queste sono cifre esorbitanti e forse meriterebbero un'analisi ancora più dettagliata. Quindi, per non affliggervi troppo con queste cifre, io direi che si può riassumere che i problemi muscoloscheletrici in ambito lavorativo sono un importante problema di salute, ma anche un importante problema sociale ed economico. E ha ricadute sull'individuo, ma ha anche ricadute su tutta la società. E l'ultima cosa è che a livello individuale provoca un'alterazione della qualità di vita sia delle dimensioni fisiche che delle dimensioni mentali. Io qua farei una breve pausa e forse Francesco, se vuoi che facciamo un po' di apriamo un po' di dialogo. Sì, allora per il momento non ci sono domande aperte. Nello specifico qui è stato fatto un riassunto, una fotografia della situazione attuale, del problema nella popolazione generale. Quello che nel corso degli ultimi 2 anni, quello che per me è stato forse l'elemento più importante, quindi chiederei il tuo parere, è quello di trovare da ortopedico sempre una giustificazione fisica o mentale o da scuola, diciamo, legata ad un sovraccarico meccanico, vederla sposare con qualche cosa che invece ha un substrato più psicologico, di tipo mentale, per intenderci. Quindi volevo sapere il tuo parere. Che grado da ortopedico, come ti ritrovi a dover affrontare anche quest'altro aspetto? È una cosa molto, molto complessa per noi prima di avere una formazione o un'esposizione a formazione in questo campo. Però in realtà la formazione è disponibile e gli strumenti ci sono. Io credo così, e parlerò di questo nella prossima presentazione, ma è così importante che già anticiperei qualche concetto. La visione che impariamo molto spesso nella nostra formazione come medici, non solo come ortopedici, è che quello che si siede davanti a noi è una patologia, è una diagnosi con una eziologia, con una prognosi e con un trattamento. E possibilmente questa patologia che si siede davanti a noi, che poi porta attaccata un signore o una signora, ma questo per noi sembra di essere meno evidente, sto un po' ridicolizzando o esagerando, però per darvi questa caricatura, a volte perdiamo un po' questa visione di che ruolo ha il sintomo all'interno della vivenza dell'individuo. Abbiamo anche la tendenza a attribuire ai sintomi, a volere attribuire ai sintomi un correlato anatomico, cioè l'ideale per un medico è avere, o il desiderio di un medico è avere una frattura del femore, dove la radiografia fa vedere che c'è la frattura del femore e lì è rotto, e quindi questo è incontrovertibile. I problemi muscoloscheletrici correlati al lavoro un po' ci portano fuori dalla zona di comfort. Perché? Perché quello che si siede davanti a noi è un sintomo portato da una persona. E in realtà le conseguenze di questo dolore sono il risultato dell'interazione dei sintomi con quello che io chiamo la macchina cognitiva della persona. Questa mia idea l'ho copiata da qualcuno, non saprei dirti da chi,
questa idea della macchina cognitiva funziona più o meno così. A noi arrivano stimoli, noi li elaboriamo basandoci sulle nostre esperienze precedenti, sulle nostre preferenze, sulla educazione che abbiamo, ma anche sul tono di umore della nostra mente. Voi saprete che ci sono persone che con la stessa informazione, se sentono dolore, dicono e niente. Io sempre parlo del boscaiolo che si taglia un dito, si succhia un po' il sangue e continua a tagliare legna, poi metterà un cerotto. E ci sono altre persone che invece hanno una macchina cognitiva che tende a rendere più serio, più emotivamente intriso di fattori negativi l'esperienza del sintomo. Ecco, io credo che questa sia la chiave di interpretazione. Poi parlerò magari in modo più strutturato, però nella misura in cui noi riusciamo a capire la persona che c'è dietro al sintomo, noi probabilmente avremo più possibilità di, connettendo con questa persona, sciogliere il nodo della patologia. Perché molte volte non c'è un sostrato anatomico, non c'è qualcosa riparabile. C'è un sintomo elaborato da una macchina cognitiva. E ci sono persone che hanno una macchina cognitiva positiva, e quelle persone vivono più felici e con meno problemi. Ci sono persone che hanno una macchina cognitiva negativa, e queste persone patiscono e sono più esposte alla disabilità, per esempio, o alla cronicità. E lì forse l'educazione, o con ogni probabilità l'educazione ha un ruolo correttivo di questa diseguaglianza.